3 milioni di euro per la messa in sicurezza dell'ospedale Morelli di Sondalo. L'intervento spicca tra quelli finanziati da Regione Lombardia in provincia di Sondrio. Su tutto il territorio lombardo 100 milioni di euro di risorse proprie provenienti dall'assestamento di bilancio sono state infatti destinate all'ammodernamento delle infrastrutture, all'attuazione della riforma sanitaria, al potenziamento delle apparecchiature tecnologiche e dei sistemi informativi. Gli importanti risorse spiega l'assessore regional welfare Giulio Gallera che si aggiungono i 200 milioni investiti nel corso del 2017. Per quanto riguarda le dirizze sanitarie, ha aggiunto l'assessore, sono previsti in Lombardia interventi di ammodernamento con un investimento complessivo di 33 milioni e mezzo. 7 milioni e 698 mila euro sono stati assegnati all'ATS della Montagna, realtà che abbraccia Valtellina, Valchiavenna, Valcamonica e Alto Lario Comasco. In particolare, i 3 milioni destinati al Morelli di Sondalo saranno impiegati per la messa a norma antincendio delle strutture sanitarie. In attuazione della legge 23, la riforma della sanità lombarda, giunge Gallera, abbiamo destinato 14 milioni e mezzo di euro per implementare la rete dei sistemi informativi aziendali, avviare i centri servizi e implementare la telemedicina. In tal senso, la SST di Valtellina e Alto Lario si è vista assegnare risorse per un ammontare di 730 mila euro. Gli interventi finanziati riguardano i sistemi informativi, più nello specifico l'integrazione di cert, consultori, vaccinazioni e medicina legale, risorse che verranno impiegate anche per l'adeguamento delle infrastrutture dell'azienda socio-sanitaria e territoriale di Valtellina e Alto Lario. In Lombardia, 23 milioni e mezzo saranno destinati alla realizzazione di progetti con vocazione territoriale e per l'incremento delle reti di patologia e della rete di emergenza urgenza. Obiettivo è avere una rete capillare di cura e assistenza con i POT, quindi i presidi ospedali territoriali e i presidi socio-sanitari territoriali.